hai trovato qualcosa in giro una banana ma mi è caduta per strada dovrò scontarti le ore perse mi è caduta vicino insieme magari ce la facciamo siberia ti aiuterà siberia aiuta non perché sono l'operaia dover lavorare ce la faccio da sola ce la fa da sola ce la faccio sono libera professionista non ho la disoccupazione adesso l'ho fatta venire mi dispiace come vuole e di là quanto ci vuole per arrivare è buio e fa freddo dammi il tuo berretto e le scarpe togli meli se li vuoi togliteli dovrai prima uccidermi togliti tutto dovrai venire con me dove sarai la mia operaia scherzi serva di una serva ti do un quarto di quello che trovi non mi va dovremo pulire far da mangiare ma saremo libere capisci cosa voglio dire non sai con che fare potevi venire con me ci saremo salvate non volevo ucciderti non volevo non mi fanno schifo le colombe assaggiala un giorno mi ammazzerà una piuma allora cercati qualcosa da mangiare manco i pescolini ci sono in mare ti sei buttata non fa per me buttati dal tetto c'è un cane sotto non fa niente e se non funzionano le ali devi guardare un punto fisso ce la puoi fare dopo ora andiamo al mare c'è una colonia di meduse grandi come sputnik possiamo mangiarle meglio volare via in medusa le meduse non volano tu dovresti volare magari mi portano su una stela conosci la strada per una stela è vietato migrare ti metteranno in carcere qui si fa la fame e se rubiamo il cibo ai gatti è vietato rubare allora come si fa meglio immaginare che abbiamo appena mangiato andiamo in campagna allora dicono che lì ci sono dei gabbiani come noi ma più bianchi ancora che mangiano bene io sono bianca un giorno sarò come te mamma vuoi essere bianca vorrei essere un corvo vai via allora ma non so volare come faccio non lo so io rimango in città e se cado in mare una balena mi ghiotte nell'acqua sono scomparsi i pesci ho fame cerca in quel cassonetto c'è qualcosa niente c'è niente guarda bene io nel frattempo ti aspetto di là dovrai raggiungermi ma c'è un cane ho paura sono qui non aver paura oggi è passato il sindaco bisognerà inviargli una lettera di ringraziamento e grigio signore del mangime nostro la ringraziamo per il panettone le bollicine promessi e non ancora concessi come faremo è finito il cibo allora si parte dove al polo sud stanno preparando l'arca per il prossimo diluvio vuoi venire perché manca il cibo io non voglio morire tutti moriremo vaffanculo odio quando parli per tutti manuela manca da un bel po ha fatto un incidente ma tornerà presto mi mancherai rimani in città possiamo cavarcela ho paura della fame vieni con me andiamo in crociera trovati un'altra ma io ti amo povero te cosa devo fare uccidimi l'amore fa male e nel polo sud fa molto freddo ho la sciarpa in poliestere che mi hai fatto che ti ho fatto certo col contributo dei cinesi ti invierò una cartolina le lettere si perdono per strada allora proprio non vieni chi baderà ai morti lasciali sono morti ormai gli uccelli hanno invaso la città ci mangeranno i bambini tranne le piante tutti viviamo di ciò che è morto vabbè io rimango mandami una colomba ti amo mi dispiace lo so anche io ti amo guà guà uì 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 vabbò